Musica Osserva Guido e impara! Sono le altre macchine da corta! Fatevi sotto, io sono pronto! Massino, va! Guarda il massino! Sono mai andato così veloce? No, non devo farlo mai più! No, non devo farlo mai più! Osserva Guido e impara! Osserva Guido e impara! E where are you going? Yeah, like I am a stone! First beat of slay! But this part, I can drive much more! Oh! Oh no! Sono le altre macchine da corta! Fatevi sotto! Io sarò pronto! Up we go! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! No, non devo farlo mai più! Posso vincere come un portale così? Grazie per la visione! No, non devo farlo mai più! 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 Non devo farlo mai più! Suclya! Artig Quanto vincere qualunque gara è così? Ah! Guarda, come filo! Su! Quanto vincere qualunque gara è così? Su! Quanto vincere qualunque gara è così? Sì! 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 È una macchina da porta! Fateli sotto, io sono pronto! Guarda, guido! E spara! Sì! Sì! È una macchina da porta! Fateli sotto, io sono pronto! Guarda, guido! Spara! E ce ne sono... ...se serve... Perfetto, guido! E spara! Sì! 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 I don't need you to come in a team! My tire's done! Burst in! This time, I need to ride much more! I can't pass you! Am I on the shame? This time, I need to ride much more! Keep your mind, keep your mind! Keep your mind, keep your mind! Keep your mind, keep your mind!